Oh no, lo sapevo che sarebbe successo accidenti, ho già capito, ho già capito, Ferre dov'è? È lì, è lì Ciao Stef, mi vedi? Sì, Ferre ti vedo Come si sta lì sotto? C'è freschetto, c'è una bella aria, stai prendendo il sole magari, come si sta? Devo dire che ho una casetta che sì, devo ammettere che non è proprio la più bella, però comunque sono in pace, ho una bella vita, sono avvolto da queste montagne che mi difendono da tutto, quindi, non lo so, io so abbastanza bene, tu? Benissimo, Stef, sai che durerà poco la tua bella vita, no? Lo sai cosa deve succedere oggi? Lo sai, Stef, che sono armata fino ai denti, no? O cosa pensi che te l'avrei lasciata passare la volta che io stavo visitando tutte quelle belle case e tu mi hai disturbato in due mila modi diversi? Cosa pensi che non sarebbe arrivata mai questa vendetta? Aspetta però, Ferre Che c'è adesso? Aspetta, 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 questo è un dettaglio importante, io stavo lavorando in quel momento Non stavi lavorando, Stef, stavi facendo dispetti come sempre No, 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 stavo testando l'efficacia delle case, dato che le dovevo vendere, cosa devo vendere? Non vendi nulla, Stef Senti essere sicuro, che siano sicure, Ferre, io non lo farei mai una cosa del genere Cosa stai facendo? Questo è un secchiello d'acqua, Ferre, brava, hai bagnato un po', adesso prendo una straccia ed asciugo Non puoi asciugare, Stef Guarda Anche perché, cosa pensi che abbia l'acqua e basta? Beh, lo spero, Ferre Faccio le tue stesse cose, sto iniziando con l'acqua giusto per darti la possibilità di iniziare in modo tranquillo Perché altrimenti, Stef, se vuoi possiamo iniziare subito con questa Guarda, te la metto proprio qui sopra, ti faccio il tetto, ti copro i buchi del tetto Di che cos'è, Ferre? Non lo so, Stef, dimolo tu, secondo te che cos'è? Ti dico il nome tecnico, si chiama Lush TNT, quindi TNT enorme Aspetta Altrimenti se la riprovai ho quella massiva No, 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 ci deve essere un problema, Ferre Quale problema? Che io esplodo, Stef, una cosa del genere Il punto è proprio quello, Stef No, no, è un problema Io oggi ti voglio fare esplodere Anzi, ti sto in questo momento aiutando a riparare la tua povera casetta Vedi? Tu mi hai criticato l'acqua e io ti volevo tirare subito un secchiello d'acqua Ma tu mi hai fatto arrabbiare perché me l'hai subito criticato e questo è quello che ti spetta Vai dentro, Stef, no, no, no Stef ti inseguo Stef, non puoi scappare Vai dentro casa Vai dentro casa e non la puoi rotta Perché il mio piccone è fatto di pupù? Posso capirla questa cosa? Perché oggi non avrei nessuna difesa, Stef Guarda Mi dispiace Ma che schifo, Stef, buttalo E mi servono, è l'unica roba che ho Ma ti sembrano piccoli da fare quelli Anzi, da usare Ferre, ma dai Vabbè, forse esagerato Perché in effetti la large forse non andava spavata così tanto Sono vivo Sono sopravvissuto Ce l'ho fatta Ho le bombe Ho le bombe Dove è finito, Stef? Quale vuoi, Stef? Te la faccio scegliere? La per 5, la per 100 O la per 250 Quale scegli? Sono nascosto, stai zitta Non c'è nessuno qui Iniziamo con la per 5 Dov'è, Stef? Dai, ma ti sei nascosto Ti sei nascosto anche la scrittina Esatto Stef, ti porto nella nuova casa Non ti puoi più nascondere Cosa? Devo salutare le persone di oggi Che però non saranno abbonati Ma saranno membri del nostro gruppo di Roblox Va bene, Ferre Andiamo nella prossima casa Abbiamo poi Antonino3389 Henry Spacca08 E Zorzo3 Ciao a tutti i consolini Grazie mille per far parte del nostro gruppo di Roblox E se volete essere salutati ogni tanto Anche voi, insieme agli abbonati Dovete iscrivervi al nostro gruppo di Roblox Che trovate in descrizione Altrimenti iscrivete tipo occo su Roblox Grazie Ciao, telemedita finita E dovrei essere al sicuro Ferre si è resa? E beh, Stef, non ti vedo Che devo fare, altrimenti E sei andata all'altra casa? Io ti porto nella prossima casa Ok Ci sei? Ciao, Ferre Eccoti, così la smetti di scappare e di nasconderti Allora, io volevo provare subito questa, Stef Bellina sta casa, però È molto È un peccato Me la puoi lasciare intatta, Ferre? No Davvero? Allora, vediamo se ne basta una a farla esplodere tutta Ferre, ma neanche l'ho guardata Ma dove eri? Dove eri? Perché sei così lento e fai schifo Ferre, è la mia casa Non c'è più E lì sotto, guarda, li vuoi detriti? No Guarda No, non li voglio Questa è stata una bella esplosione, hai visto? Sì Proprio secca, diretta, ha fatto esplodere tutto Sono felice che non ero lì Comunque non sei mai riuscito a uccidermi, ti rendi conto? Eh lo so, tanto devo far esplodere le case Sì, ma no Stef, sai come si usano le bombe? Tieni Non funzionano Mi stai aromando Non funzionano Fammi vedere Non funzionano Hai ragione Eh, vedi che non funzionano Usa la dinamite, quella è facile Allora Ah, ecco tutte le dinamite Mi è suzzitta, penso voglia di essere vista Cos'è la troll dinamite, Stef? Vediamo Ma sarà qualcosa che prendi in giro? Ma sembrava abbastanza cattiva Secondo me non ti fa esplodere Ferre, ma tu davvero vuoi fare un intero video dove neanche riesci ad ammazzarmi? Cioè, è abbastanza triste Sai quante volte ti ho distrutto io? Tu non mi hai mai distrutto, Stef Io scappavo sempre e rimanevo lì Con i ragni Ti ho fatto affogare Ne ho fatto di tutti i colori, eh Eppure tu guarda Ah, grazie per anche lo spettacolo di pochi artificio Che gentile che sei Questa è la dinamite della primavera, Stef Qual è? Questa che ho tirato Non so perché Sta rimbalzando Ah, perché è tipo un coniglietto? Non lo so Tipo Pasquale E quindi ricorda la Esplode Ma perché non ti fa niente? Perché niente ti fa esplodere, Stef? Vabbè Andiamo alla prossima casa Tanto ormai questa neanche l'hai vista Quindi Perché Fere viene trollata nel video Dove lei dovrebbe trollare a me? Non lo so, Stef Ci vedono sempre queste cose orribili Uh, guarda che bella questa Allora, stavolta Tanto tu sei lento E ci metti un sacco ad arrivare nella casa Mi preparo un sacco di TNT TNT e dinamiti, ovviamente Uh, bella questa Ti ho fatto vedere quelle simpatiche Ma queste mi sembrano Le più cattive in assoluto Davvero? Vediamo un pochettino Sì, mi sembrano belle cattive Ce ne sono un sacco Stef, cosa stai facendo? Dai Ma poi perché la possibilità di fare questi blocchi? Vai nella tua casa Io almeno non rompevo le scatole Vai nella tua casa È rotto Mi hai fatto andare nella base segreta Stef, basta Io ero in creativa Ok, smettila Tu non capisci mai nulla Ti spacco la faccia Vado in casa Ecco perché non riuscivo a Eh, ecco perché, è vero? Pensavo che siccome avessi messo Selle dinamiti troll E di primavera Non facessero danno Allora Oh, bella villa Accidenti Feria Allora, proviamo questa Questa è strana Non esploderai Però penso succederà qualcosa di strano Vediamo se ti prende Sto fluttuando Esatto Ti piace il tetto di casa tua, Stef? Molto, Feria Oppure, vediamo questa Questa sembra molto bella Feria Ci ho teletrasportati fuori Sì, ma devo levitare ancora per 15 secondi Non rischio di morire di fall damage Devo andare verso la piscina Ehm, Stef Ah, è furbo Ce la fa, ce la fa, ce la fa Però, a sto punto Io voglio provare Però basta Sto levitando pure io Basta Non voglio levitare Volevo provare questa Zeronimo Stef sta puntando alla piscina Vabbè Non ha fatto niente Ma scherzi? Si chiama creeper dinamite Quindi te Ma non eri la regina degli esplosivi, te Sì, ma delle TNT Non di queste cose strane Che non funzionano Allora, visto che mi stai facendo arrabbiare Proviamo questa, va Allora Facciamo così Stef Vai Dove sei? Dove sei? Sono pronto Ho un pacchetto regalo Lo vuoi? Vediamo così Vediamo se sono pronto Sono pronto Peccato che non l'hai vista Era tutta colorata Molto carina Sta bene No, non stai bene Mi sa che continua, Stef Non è minimo Questo era orribile Stef Forse è esagerato Sono sopravvissuta Non mi fido di te Prossima zona Muoviti, Stef Uh, bella anche questa Ok Eh Qua reggo, eh Qua sopravvivo Eh, questo Io non ce le avevo le case così resistenti La scorsa volta Guarda che l'ultima era così Non è vero Aveva un po' di ripari Ma non era tutta così resistente Che male Non riesci neanche ad andare Come ci arrivo lì? Allora, facciamo così Giusto perché Fa tenerezza Vieni, vieni Vai Questo lo leviamo Vai Grazie Allora Vuoi provare una TNT Che si chiama Nostalgia TNT? No Secondo te cosa fa? Nulla Oppure Everything TNT, Stef Dai, te le faccio anche scegliere Oppure questa Vediamo come funziona Allora, visto che qui c'è già la lava Proviamo a usare una TNT di lava Magari si crea un'onda Vediamo Dobbiamo se basta E non dare la casa di Stef Ehm Lag Ok Eccola qui Vabbè Per ora sto bene Niente di troppo eccessivo Dai, niente di troppo eccessivo Io voglio provare la nostalgia Vediamo che cos'è Vediamo che cos'è Aiuto Io non so cosa aspettarmi Aiuto Con me non esplode neanche il tetto Non lo so Ma Pere Ma è partita una musichetta E c'è un cartello Ti ricordi di Windows 95 Eh, quello era il rumore Ehm, sì Io non me lo ricordo Vabbè, vabbè Cose che non possiamo capire Sono gli scherzi più brutti Che abbiano mai visto I consulini, secondo me A tutti si è arrivato il bunker Eh, certo Vediamo se questo va Dinamite per mille Porca miseria Steph Come faccio a fare scherzi Se ogni cosa che tiro Ti fa implodere per 400 volte Cioè non fa Sto bene Vediamo questa Questa tecnicamente ti si appiccica addosso Sto bene Vediamo se riesco a appiccicargliela addosso Dai, ma è sticky Perché non si appiccica su di qua Ah Oh, finalmente Che cavolo E io adesso come torno a casa Tutto a posto Tutto a posto Non è tutto a posto Allora, possiamo Fare così Dove hai finito, Steph? Dove hai finito? Almeno è utile per qualcosa Vai, nuota Bene Allora, vediamo un pochettino Everything TNT È il momento di utilizzarla Cosa vuol dire Everything TNT? Non lo so Chiama così Sei pronto, Steph? Mhm Io la metto qua Anche a distanza da Steph Perché secondo me funziona Secondo me crashiamo Anche secondo me Lo vedi? Però hai spawnato tutto dentro il mondo Sei un imbecile Io Non l'ho fatto io Sì, TNT Però metto che sono davvero fantastici Sto scattando Sto scattando Sto per crashare Sto per crashare Sto per crashare Io non ho mai visto la roba del genere E' una bellissima Io tra due secondi crasho Ve lo dico Ve lo dico Ora crasho Ora crasho Dove vado? Dove vado? Allora Così Ok Sto sopravvivendo comunque in tutto questo Ok, perfetto Vediamo se funziona ancora No Che succede? Si è rotto il tasto Che tasto? Per andare alla prossima casa Ferre, secondo me devi far esplodere Tutto questo adesso Sì Assolutamente Vediamo che cosa abbiamo Avevo qualcosa di bellissimo Che ho detto Ma la tengo per la fine Perché secondo me è una figata Vediamo questa Anti-dimension Singularity Robbe tutte strane Non so cosa possa fare Io la metto anche qui in alto Vediamo se fa qualche effetto Ferre, ma sei tu che fai il suo rumore? Penso che sia la TNT che ho piazzato Vediamo quanto esplode Non so se vedrai qualcosa da lì giù, Steph Ferre Grazie la chat No, era quella brutta Ferre E poi perché appare solo a te A me non appare? Siamo all'1% caricato No Stef, ma io te l'ho detto Consolini Oggi non era una bella idea Aspetta, aspetta Per la tristezza usiamo questa Aspetta, aspetta Ci fermiamo così Devo far nevicare Prima di crashare Perché io Sono orribili le TNT Volevo fare degli scherzi divertenti Ma Stef, sono troppo forti Ferre non so fare gli scherzi L'abbiamo imparato tutti Io sono crashata, Stef Addio Mi ha pure buttato fuori Io più o meno Perché ogni volta che devo fare gli scherzi a Stef Mi va tutto male Va tutto schifo Mi prego di perdonarla L'avete sentita la musica che c'era poco fa Cercate il benessere interiore Ma è divertimento per Ferre Qua sotto con poi altri video Iscriviti al canale Campanellina E ci vediamo per il prossimo video Ciao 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 Ciao